amiche di unghie, bentornate e benvenute in questo nuovo video. Allora, le unghie che sto rifilando sono quelle Frozen, mi sembra che le avevo chiamate Frozen. Comunque il video di queste unghie è qui sul canale, ve lo lascio in alto a destra linkato se volete andarlo a vedere, non l'avete visto. Erano anche qui era un refill in acrigel, invece adesso andrò a refilare, a ricreare la mia struttura in acrilico con incapsulamenti di cuori vari eccetera eccetera, che mi piace tanto. Mi piace tanto incapsulare eccetera eccetera. Va bene, allora, ha visto la mia unghia mozzata, perché in questo video ha visto la mia unghia del pollice, del mio pollice sinistro. Anche il video di queste unghie, di questa unghia superstite, anche se mozzata, della mano sinistra, anche quel video è sul canale, ve lo lascio in alto a destra anche lui. Comunque ha visto questa unghia e le è piaciuto molto questo effetto di cose incapsulate eccetera, e allora io, capirai, ho preso la palla al balzo e le ho fatto delle unghie simili a quelle che avevo io. Tema un po' romantico, non direi proprio, diciamo San Valentino, perché ecco, lo stiamo pubblicando in questo periodo di febbraio, può essere San Valentino, ma insomma i cuori devo dire che mi piace utilizzarli tanto, non solo a San Valentino, quindi comunque li vedrete usare molto spesso i cuori da me. Le definirei unghie romantiche più che di San Valentino, sì, le definirei romantiche. Ok, allora praticamente sto andando ad abbassare parecchio qui il prodotto, e perché comunque anche se avessi fatto in acrigel il refill avrei abbassato parecchio lo stesso, perché comunque mi chiede sempre qualcosa di particolare, diciamo, questa signora, e quindi mi serve praticamente l'unghia abbastanza sottile, la struttura di partenza mi serve abbastanza sottile, quindi un po' ci sono dei sollevamenti, un po' mi serve la struttura sottile, e quindi sto andando ad abbassare parecchio. Qui su questa signora io abbasso veramente, praticamente sempre abbasso quasi ad unghia naturale. Comunque va bene, tanto lo vedete quello che sto facendo, quindi preparazione sempre la stessa, e poi cominciamo a giocherellare con le mie adorate polveri acriliche. Va bene, cominciamo con la preparazione dell'unghia e la lavorazione delle cuticole, e ho utilizzato i clamp, che devo dire in fase di preparazione mi sono veramente tanto utili. Quando ho messo queste mollette, chiamiamole così, ho cominciato a metterle, la signora stessa mi ha detto proprio: oh, ma guarda come tira fuori l'unghia! Cioè lei stessa si è resa conto dell'utilizzo di cosa servono questi clamp, e proprio mi ha detto: ma guarda come la scopre bene, guarda come è tutta bella aperta e tutto fuori, cioè in termini insomma un po' così casarecci, come dire, però alla fine ha notato lei stessa da sola cosa fanno questi clamp, quindi mi è piaciuto molto.
Comunque praticamente vedete che sposto il clamp quando mi serve, dove mi serve, perché di questa misura media ne ho 2 e invece me ne servirebbero 3, ma non è un problema perché vedete io lo levo e lo metto, quando mi serve lo levo, lo metto e quindi non c'è bisogno neanche di averne tantissimi, vi devo dire la verità. Mi rendo conto che alla fine utilizzo sempre lo stesso, cioè da una mano all'altra me lo sposto e il secondo, perché praticamente ne ho due small, 2 medio e 2 large, ma alla fine utilizzo sempre gli stessi perché li levo da una mano e li metto sull'altra, quindi non ce n'è neanche bisogno di averne tanti sinceramente, perlomeno per ora, fino adesso mi sono accorta di questo, poi non so se più avanti cambierò qualcosa. Comunque va bene, punta diamante, cono stondata in punta, vi lascio il link giù nell'info box di tutto quello che utilizzo, di tutto quello che posso lasciarvi, vi lascio giù nell'info box i link e i codici sconto. E quindi punta per andare a fare questa prima fase di aprire e scollare la cuticola dall'unghia, e ormai lo faccio da parecchio con queste punte, mi trovo veramente molto bene. Quindi prima da un lato e poi dall'altro, invertendo i giri della fresa, ve lo dico in tutti i video. Ok, fatto questo, vedi, stacco, levo i clamp e passo all'altra mano, poi dopo lo rinserisco e preparo bene l'unghia naturale. Preparo l'unghia naturale con questo inserito perché mi apre bene e il sanding bands arriva per bene ovunque. Insomma, fino adesso ho lavorato senza questi clamp, cioè parliamoci chiaro, si può lavorare benissimo anche senza, non è che è un accessorio che se non lo avete non riuscite più a fare le unghie, no, insomma lo sapete, io sono abbastanza sincera, ho sempre lavorato senza questi clamp e quindi potrei benissimo continuare a farlo, però è vero che avendoli ne trovo veramente l'utilità, e voglio affrontare anche un attimino velocemente il discorso prezzo, perché sì, è un prodotto costoso, ma è sempre tutto relativo, perché appunto se io a me piacciono le borse e voglio comprarmi una borsa da 600 euro, io Valentina 600 euro per una borsa non li spenderei mai, non ce li spenderei mai, ma c'è chi lo fa perché magari si mette da parte i soldi, perché le piace averla, perché se lo può permettere senza troppa fatica, insomma è sempre tutto relativo. Certo che ragazze, se chiedete 10 euro per fare le unghie, certamente i soldi in tasca per comprare delle attrezzature un po' più costose sicuramente non li avrete. È anche una questione di valorizzare il proprio lavoro. Questi sono un accessorio, un attrezzo, proprio uno strumento per facilitarci il lavoro, per andare a realizzare meglio alcune cose che non è indispensabile avere, ok? Giustissimo, non è indispensabile averlo, ma aiuta. E se non hai la possibilità di prenderlo, non lo prendi, ovviamente, cioè non è che smetti di mangiare perché devi comprare questo, anche no, quindi è un po' sempre tutto relativo. Ci sono gel che costano 60 euro a barattolo e gel che ne costano 15. Si fanno delle scelte nella vita, ma in generale, quindi il prodotto è costoso. Se interessa, se ti piace, se pensi che ti può servire e te lo puoi permettere, ovviamente ci fai un pensierino, altrimenti no, cioè è semplicissima la questione. Allora ho pulito ovviamente la polvere eccetera eccetera e andiamo con i vari preparatori, nail prep, deidratante, e poi andiamo con il bonder e poi con la base.
Ok, allora lo ripeto sempre, io sotto anche al sistema acrilico utilizzo una base perché mi crea maggiore adesione tra l'unghia naturale e l'acrilico che poi vado a mettere. Probabilmente se avete fatto corsi acrilico non vi hanno detto di fare questa cosa, non è che si può fare o non si può fare, io la faccio, come vedete funziona benissimo, sono cose che poi ognuna di noi con l'esperienza decide di fare oppure no. Probabilmente vi suonerà strano, se lavorate acrilico vi suonerà strano perché si sente dire no, non devi assolutamente utilizzare il gel, non si fa, a casa mia non esiste la frase non si fa perché mi devi spiegare anche il perché non si fa e mi devi convincere, non me lo devi solo spiegare, mi devi anche convincere che hai ragione tu ed è vero che non si fa. Comunque qui non ho messo lo strato di acrilico clear perché vi dicevo già in un altro video che questa mescolanza, questa polvere che mi avete visto mettere come base, me la sono fatta da sola. Ho mescolato diciamo 8 parti di clear, di polvere clear e 2 parti di cover, quindi praticamente è quasi tutto clear questo prodotto e mi dà una bellissima adesione, una buonissima adesione. Quindi sulla polvere, sul composto diciamo ancora fresco, vado ad attaccare tutte queste varie cose che ho attaccato e adesso nello stesso momento vado a prendere una perla di clear, di polvere clear, appunto per andare ad incapsulare. Andiamo ad incapsulare tutto quanto e l'unghia è finita, in poche parole è finita, cioè devo limare, però ho finito di costruire. E lo dico sempre, praticamente ultimamente in tutti i video, l'acrilico è un sistema affascinante. Secondo me la parola adatta è proprio questa, affascinante. È un materiale che ti affascina ad un certo punto. Quando cominci a lavorarlo vuoi sempre migliorare di più, vuoi migliorare sempre di più, vuoi capire come prendere bene le perle, la giusta ratio polvere liquido. Insomma, è veramente un sistema affascinante. Io capisco quando mi dite che il monomero ha questo odore un po' forte, eccetera eccetera, lo capisco, ma fino a un certo punto, perché se vi fate fermare, scusate, io sono un po', come dire, un po' libertina, non lo so come definirmi, a me non mi puoi venire a dire no, non lo devi usare perché puzza né mio marito né i miei figli né nessuno, cioè non esiste, questo è il mio lavoro, io uso questo sistema e punto, ciao. Apriamo le finestre, chiudiamo la carta sulla quale pulisco il pennello ed è imbevuta di monomero, la chiudo in una nella bottiglia del detersivo finito, chiudo il tappo e qui nella mia camera, nella mia zona non c'è nessun odore di monomero, perché il segreto è questo: dovete chiudere la carta dentro a qualche cosa. Se la lasciate nel cestino aperto, e quella certamente continua a evaporare l'odore, no? È ovvio. Quindi raga, mettetevi l'anima in pace perché il monomero odora, questa è la sua caratteristica. A un certo punto non la sentite neanche più, anche le persone che vengono, madonna che buono questo odore, quanto mi piace, cioè per dire, no? Quindi mettetevi l'anima in pace perché l'odore è questo, punto, storia finita. Va bene, qui ho fatto la stessa cosa, praticamente ho lasciato tutta la parte in cui anche le altre 4 dita, la parte in cui metto tutte queste cose, insomma la parte in cui costruisco, ho lasciato tutto quanto a velocità normale perché a me piace guardare i video delle altre persone quando costruiscono eccetera, e mi piace anche guardare me stessa quando lo faccio cioè mi piace proprio, e quindi ho lasciato tutta questa parte immaginando che anche a voi possa piacere, visto la nostra malattia delle unghie, io penso che anche a voi piaccia. Quindi praticamente la questione è sempre la stessa: metto questo strato di polvere rosa traslucida, che non è proprio coprentissima ma è voluta questo effetto,
E faccio su tutte le unghie la stessa cosa, in poche parole, e quindi vi lascio un po' di musichetta carina e vi lascio alle immagini.
allora è tutto bello asciutto, polimerizzato, tutto bello indurito il nostro prodotto e cominciamo con la limatura. Qui faccio delle mandorline e la limatura è sempre la stessa, gel, agrigel o acrilico, la limatura è sempre quella, il risultato finale deve essere sempre lo stesso. Faccio un'unghia per volta e vado appunto adesso con la lima a ridarmi. Praticamente avete visto che all'inizio io ho solamente smontato il prodotto ma non ho ridato forma al bordo libero, non l'ho ridata la forma perché le vuole tenere più lunghe possibile e quindi ho pensato mi rimetto il prodotto sopra, riesco anche un pelino con il prodotto ad allungarle ancora di più e poi dopo vado a sistemare tutta la struttura. Qui la struttura è chiara, diciamo un semi trasparente, quindi non ho il problema che limando mi vado a mangiare il colore come succede quando faccio magari un baby color, un baby boomer, che poi limando mi vado a mangiare il colore nei laterali e si vede come dire, si vede lo stacco che insomma che ho mangiato il colore. Qui andavo tranquilla perché è tutto molto trasparente e quindi andavo tranquilla così. Quindi faccio questo e passo la fresa, andiamo a togliere eccessi di prodotto con la fresa, giro cuticole eccetera eccetera, pulisco sotto l'unghia, mi raccomando, cioè lo so, sono noiosa, sono molto noiosa, però magari c'è qualcuna che ancora non mi conosce e non sa quanto io sia noiosa, quindi puliamo sempre l'unghia sotto quando facciamo i refill perché non si possono guardare ste unghie con il sotto, uno schifo raga, non si possono guardare, quindi pulite bene sotto e fatelo, vedrete che il risultato è tutta un'altra storia. Comunque fatto questo vado poi a fare un'altra cosetta. Ok, con la piccolina ho pulito tutto il giro cuticole per bene, ho assottigliato ancora meglio il prodotto nel giro cuticole, pulito per bene. Adesso con il cleaner e lo spazzolino vado a pulire benissimo. Allora, il monomero è una sostanza un po' oleosa e quando sporchiamo il dito, diciamo in fase di lavorazione con il pennello, tocchiamo il dito, la pelle, quando poi facciamo polvere, questa polvere si attacca per bene al dito e ho dimenticato di pulire prima di andare a limare con il pad e il cleaner. Vi consiglio di andare a pulire per bene il dito intorno. Insomma, si toglie, però almeno lo faccio prima e non ho la polvere attaccata intorno al dito. Faccio non lo chiamerei French, non lo chiamerei proprio French questa righetta appunto a contornare
il bordo libero di queste due unghie centrali con lo stesso colore che avevo utilizzato qui sulla mia unghia, che è il baby, oddio non mi ricordo mai, baby comunque di Moda Unghie, che mi piacciono tanto questi colori, ve lo dico perché sono belli pastosi e si fanno dei French superficiali molto molto carini. E quindi faccio queste due unghie e mando in lampada e sigilliamo perché ho terminato. E qui la parte più bella del video, dove appunto con il lucido esce fuori tutto quello che abbiamo incapsulato. Mi piace veramente tantissimo. Questa signora era esterrefatta perché era la prima volta che utilizzavo l'acrilico su di lei. Ho sempre fatto l'acrigel, però ho detto no, guarda, voglio fartele in acrilico perché mi piace di più, mi piace lavorare, mi piace, raga, è inutile che dico, mi piace. E anche l'effetto finale, lei era esterrefatta, guarda come esce fuori, insomma vabbè, sembriamo due stupidi ogni volta. E quindi ok, sigillo per bene tutto quanto, mando in lampada e abbiamo finito. Ho lasciato buona parte della sigillatura perché è proprio carino vedere quando vengono fuori tutti questi glitterozzi, tutte queste cose incapsulate. È molto carino vedere come vengono fuori grazie al lucido. Ed eccoci qua, siamo arrivati alla fine. Questo è il risultato finale. Questo è il risultato finale. Tutta questa luce, tutto questo brillare a volte non fa vedere molto bene, però vi ho messo un paio di foto alla fine per farvi vedere meglio. Io spero che vi sia piaciuto il video. Venite a seguirmi su Telegram, ragazze. In alto a sinistra qui sullo schermo c'è il mio contatto Telegram. Venite su Telegram perché lo sto usando molto più che Instagram. Vi mando un bacio grande grande, ci vediamo in giro per i social e ciao!